Uno, due e tre. Cominciate a sé su conto dei suoi anni. Semenes in suico di incantos. Chiesa una abba di oios e innamorados. Suore e sambere di umines tribulados. Ogni stagione vaga in manno. Ma in verano più bello canta sull'acqua. Vinti, vintisette, trinta. Nara sorolozzo a sa soriglia al dessa vie. Mentre vassa anche l'ampos ai mezzi di deasa. A bel zinges anima dessa era. Parene reginas de ai furi lugentes. Benasa de uno pensamento. Chidotto governava. Che ne ischire itte a nosa contenta. Barantuno. Sessantaduoso. Settanta. Tento. Il tesco sto contare sui spassoli di suo cuore. Sapresse candoch'il camo dedicare a chilo. O cando lo schirri a su ento essa amore. Che fozzas o undas in mare. Son numeroso, su non aggiudo. Ancora un segreto de Maria. Sennoso proleggere esa materia. Ma non si spirito dessa vida. Sarete mitica desesistenzia. Non è facile a imparare. E si scuola di suo mondo. In custisola de antigos runages. Uno, due e tre. Comincia così il conto degli anni. Semi insulchi di incanzi. Che attendono acqua di occhi innamorati. Sudore e sangue di uomini tribolati. Ogni stagione lo fa grande. Ma in primavera più bello canta il miracolo. Venti, ventisette, trenta. Sussurra l'orologio alle orecchie del giorno. Mentre passano come lampi le idee migliori. Apprendo l'anima dell'aria. Sembrano radici di alberi lucenti. Vene un pensiero che tutto governa. Senza sapere cosa ci accontenta. Quarantuno, sessantadue, settanta, cento. Cos'è questo contare i passi del cuore? La fretta quando cerchiamo di salire al cielo. O quando ci separa il vento dell'amore. Come foglie o onde nel mare. I numeri sono un aiuto. Ancora un segreto di magia. Segni per leggere la materia. Ma non lo spirito della vita. L'aritmitica dell'esistenza non è facile imparare. Nella scuola del mare. Nella scuola del mare. In quest'isola di antichi vali. Nella scuola del mare. Nella scuola del mare. Nella scuola del mare.